Folonari è il nome di una delle famiglie che hanno fatto parte della storia del vino italiano. Il loro capostipite Lorenzo era nato in Valtellina nel 1729 e una volta messo su famiglia decise di trasferirsi in Val Camonica per avviare un'attività commerciale di successo che costituì la solida base per iniziare la produzione vinicola diretta. Nel 1882 la sede aziendale viene trasferita a Brescia e 10 anni più tardi viene acquistata la storica cantina Ruffino, che all'epoca esportava considerevoli quantità dei celebri fiaschi di Chianti Classico. La svolta avvenne nei primi anni 60, quando Nino Folonari scelse di abbandonare le produzioni di massa per concentrare le forze aziendali nello sviluppo di una gamma di alto profilo qualitativo. Dal 2000 Ambrogio e Giovanni, figlio e nipote di Nino, guidano secondo i suoi principi una realtà composta da 5 tenute di proprietà. Fra di esse ce n'è una che conta 25 ettari di terreno franco-argilloso e ricco di scheletro all'interno del comune di Castagneto Carducci, nel cuore della denominazione Bolgheri, ed il suo nome è Campo al Mare. Il rosso che si ottiene dalle uve Merlot, Cabernet e Petit Verdot cresciute in questa tenuta presenta un fitto color porpora che non nasconde notevole consistenza. Il profumo di piccoli frutti rossi ed una forte nota di spezie colmano il naso, che fatica a percepire un fievole sentore balsamico. La freschezza ed il piacevole tannino vengono immediatamente ridimensionati da un tripudio di morbidezze. Un sorso decisamente caldo, che lascia trasparire un buon residuo zuccherino, si conclude con un lungo finale sostenuto dall'ottima sapidità. Un Bolgheri di grande corpo che non si lascia bere in gran fretta. Se gradite rossi rotondi e dall'intensa aromaticità, quello di Campo al Mare fa per voi.